Confronto per cavalli di 5 e 6 anni, sono in 14 dietro le ali dell'Autostart. Una corsa davvero di qualità bassa, con una favorita, Debbie Griff, quale è reduce da tante rotture. Si va in partenza. All'1 Cometa alla Torre, 2 Divine Matley, 3 Debbie Griff, 4 Dora Pan, 6 Drum. In seconda fila 7 Donders, 8-2 l'MTT, 9 Country Matley, 10 Dina del Brenta, 11 Diomede del Ronco, 12 Dinata in terza fila, 13 Dante Cla, 14 Dude Club, 15 Califano. Autostart che inizia a raccogliere i concorrenti lungo la piegata di sinistra. Vanno a disporsi dietro alle ali. Favorita Debbie Griff nei confronti di Divine Matley, poi Drum, questi tre più attesi. Autostart che inizia a prendere velocità. Partiti. Veloce Dora Pan che prova ad assumere l'iniziativa e ci riesce nei confronti di Divine Matley che prova a tenere in seconda posizione alla corda. All'esterno Drum, poi Debbie Griff. All'imbocco della prima piegata Drum che va a chiedere strada a Dora Pan. I 200 metri se ne vanno in 14,7, tende a passare Drum nei confronti di Dora Pan. Numero 8, 2 l'MTT all'esterno c'è subito Debbie Griff con in scia Dinata, partita bene dalla seconda fila, in corda Divine Matley che precede Dina del Brenta, 29,3 il primo quarto e Debbie Griff va all'attacco di Drum. Viene fuori una corsa lottatissima con Debbie Griff che attacca Drum, in corda Dora Pan con accanto Dinata, poi Divine Matley sempre in terza posizione allo steccato con accanto Diomede del Ronco. Se ne sono andati 600 metri molto allegri per la categoria e alla fine Debbie Griff passa nei confronti di Drum. 800 metri in 58,3 che per la categoria è uno sproposito. Debbie Griff che ha preso 2-3 lunghezze di vantaggio nei confronti di Drum, quale precede Dora Pan, quindi Dinata che ora è rimasta scoperta, poi Diomede del Ronco, chilometro in 1:13,4 per Debbie Griff che si allontana dal gruppo, ha sbagliato Drum che lascia la seconda posizione a Dora Pan, poi Divine Matley prova a muoversi dalle retrovie, Donders che precede Dude Club quando siamo a 400 dal palo, Dante Cla squalificato, 15,2 la retta opposta alle tribune. Debbie Griff è in nettissima evidenza nei confronti di Dora Pan, Divine Matley, Donders che provano ad avvicinarsi all'ingresso dell'addirittura d'arrivo. Debbie Griff isolata in vantaggio nei confronti di Dora Pan, Donders e Divine Matley. Debbie Griff nel finale ha risolto la partita, viene a portare a casa il successo nei confronti di Donders che nei pressi del palo piega Dora Pan per il secondo, al terzo Divine Matley. 31,2 ad arrivare, 1:14,5 ragguaglio cronometrico per il successo di Debbie Griff. Davide D'Antoni per Pietro De Muri, colori del signor Angelo Miscia, percorso all'attacco nei primi 600 metri e poi passa e si isola. Debbie Griff da favorita, conferma le attese, viene a vincere nettamente. Per il secondo Donders precede Dora Pan e Divine Matley.